Sempre vieni dal mare e ne hai la voce roca, sempre hai occhi segreti d'acqua viva tra i rovi e fronte bassa come cielo basso di nubi. Ogni volta rivivi con una cosa antica e selvaggia che il cuore già sapeva e si serra. Ogni volta è uno strappo, ogni volta è la morte. Noi sempre combattemmo. Chi si risolva all'urto ha gustato la morte e la porta nel sangue. Come vuoi gli nemici che non sodiano più, noi abbiamo una stessa voce, una stessa pena e viviamo affrontati sotto povero cielo. Tra noi non insidie, non inutili cose. Combatteremo sempre. Combatteremo ancora. Combatteremo sempre perché cerchiamo il sonno della morte affiancati e abbiamo voce roca, fronte bassa e selvaggia e un identico cielo. Fugo fatti per questo. Se tuo Dio cede all'urto, seguo una notte lunga che non è pace o tregua e non è morte vera. Tu non sei più. Le braccia si dibattono in vano. Finché ci trema il cuore. Hanno detto un tuo nome. Ricomincia la morte. Cosa ignota e selvaggia. Sei rinata dal mare. Cosa è un po' di nuovo. Cosa è un po' di nuovo.